L'aria del terzo atto E' un'aria prettamente verdiana E quindi mi piace molto cantarlo Soprattutto per cantare il terzo atto E come sempre qui al Teatro alla Scala Ho le grandi sfide Perché l'hanno cantato Mentre passeggio nei corridoi Leggo Ettore Bastianini, Piero Cappuccilli E insomma Devo sempre raccogliere eredità Pesantissime e difficilissime Farò del mio meglio E comunque è un'opera Che è bellissima come tutte le opere di Verdi